Appliciamo il colore più chiaro su tutta l'unghia Lasciamo asciugare lo smalto per 5 minuti Adesso utilizziamo i cerchietti salvanelli e una pinzetta per sopracciglia Prendiamo il primo cerchietto e lo andiamo a unire al secondo cerchietto nella parte centrale Una volta uniti li andiamo a applicare sopra la nostra unghia facendo coincidere la punta al centro Cerchiamo di far aderire bene all'unghia anche nella parte laterale Utilizziamo lo smalto dal colore medio e lo andiamo ad applicare Lasciamo asciugare anche questo per 5 minuti Gli adesivi ci permetteranno di avere questa forma un po' appuntita Quindi cerchiamo di rimuoverli in maniera molto delicata Una volta asciutto lo smalto passiamo al colore più scuro e riapplichiamo i nostri adesivi Questa volta nella parte più superiore e lasciamo asciugare per 5 minuti Per rendere il tutto più duraturo e più brillante applichiamo il top coat Ed ecco il risultato finale Spero vi piaccia, un grosso bacio Grazie a tutti Grazie a tutti